Ciao a tutti e benvenuti a una nuova puntata della serie di Minecraft. E questo titolo è titolato appunto questo episodio è intitolato Novità, perché appunto ci sono delle grosse novità all'interno di questa serie. Una delle tante è questa che ho prolungato di poco, il pavimento con le slab. E poi ho fatto questo. Ho fatto la coltivazione, una nuova casa che nel futuro sicuramente ci servirà. E ho fatto questa farmina alberi perché siccome qua lo stavo disboscando, tipo qui e lì e di là l'ho disboscatissimo, e quindi ho fatto questa farm. Poi un'altra novità è che sono appena tornato dalle caverne, quindi ho raccolto un po' di tutto, e potete notare qui che ho 6 polli cotti. E dove ho trovati sti polli? Qua. Ok. Diciamo che ho... dove sta? Ecco. Diciamo che ho un po' aggiustato, se si può dire, la coltivazione. Infatti adesso ci andiamo. Dov'è? Di qua. E voilà. Ho un po' aggiustato la coltivazione soprattutto di polli, perché aspettate, guardate. No, adesso li ho raccolti. Boh, comunque uno stack, diciamo, se si può chiamare stack di uova. Sono andato là dentro, l'ho fatto, e quindi è sufficiente. Infatti tutti questi li ammazziamo, perché dopo, in questo episodio, se riesco, facciamo la farm automatica di polli. E boh. E poi questa, che è un po' più utile, di mucche. No, non lo vuole nessuno, giustamente. E niente. Allora, poi la novità, un'altra piccolissima novità è qua, che ho messo le scale per andare sotto. E quella caverna è enorme, quella che abbiamo scoperto noi è enorme. E boh. Ok. Bene. Ci faremo anche un'armatura. Mi sa che il 26 ci basta, no? Ci facciamo un'armatura veloce, perché abbiamo ferro, ne abbiamo abbastanza, ne approfittiamo anche adesso per farci un nuovo piccone e una nuova ascia, perché ci stanno per finire. Oh, che bello. Allora, facciamoci. Andiamo a controllare quanta ce ne abbiamo di ferro. Aspetta, intanto poso qua. Ok, ci abbiamo 46. Un'altra novità è che sono andato sotto al dungeon. Sotto alla caverna ho trovato appunto un dungeon che mi ha dato questa roba qui. E sono stato un colpo di scena, perché avevo visto della cobblestone, ho detto questa non l'ho portata mai io, e quindi mi è venuto sia il dubbio di un dungeon o niente, perché roba non ci può stare, quindi no. Dov'è che ho posato la polvere da sparo? Boh, la poseremo qui. Ok. Dov'è? Faremo quello dei polli qui, questa zona qua, perché sì.
allora la zona è fatta, si può chiamare zona. Vabbè. Vabbè, dobbiamo costruire un attimo il tutto. Vabbè, ci mettiamo 2 secondi perché veramente è una stupidaggine costruirla. Allora, la nostra costruzione, allora sono andato a vedere su internet, la nostra costruzione non è diversa, è completamente sbagliata, quindi togliamo tutto, tutto quanto, tutto, e la rifacciamo da capo. Quindi lo spazio è 3x3, quindi dobbiamo pure accorciarlo, tutto un macello. Vetro, voilà, 3 3 3 3 3. Ok, andiamo a dormire. Quindi la nostra farm sarà gigante perché ci saranno principalmente dei pulcini che fanno le uova e queste uova andranno negli hopper e gli hopper andranno dentro a un distributore che sparerà questi polli e farà tutto questo ciclo qui. Siccome noi abbiamo tantissime di quelle uova, faremo un macello perché sarà fortissimo questa cosa. Ci saranno moltissimi polli che nasceranno più velocemente, ovviamente. Quindi 3x3, così, questo togliamo perché lo facciamo visibile, se così possiamo chiamarlo. Boh, facciamo le piastre, così possiamo fare le piastre. Allora, togliamo questi. Ok, prendiamo gli hopper, dove stanno? Facciamo così. Ok. Mo cuciniamo l'altra sabbia. Non c'ho cibo. Cioè, c'ho fame, devo dire. Ok. Prendiamo. Dove sta? Vedi qua. Ok. Ah, buono. Ok. Intanto che si cucina. Un distributore mi si faceva. Vado a vedere su internet come si faceva il comparatore perché non mi ricordavo. Siccome ci serve il quarzo e noi non abbiamo ancora il portale, faremo un altro tipo di circuito. Faremo intanto, diciamo, ok, faremo un altro tipo. No, aspetta, che ce ne servono 4 più una leva. Ok, faremo un altro tipo di circuito. Mo andiamo sopra. Faccio sempre con il cobblestone perché è più comodo. Mo andiamo sopra. 2, niente. Qua ci andrà il vetro. Adesso faremo distributore. Perfetto. Ok. Distributore. No, anzi, aspetta, prima mi sono dimenticato. Fare questo. Mo spiego perché, per chi non lo sa.
perché ho messo le slab. Le slab, c'ho i cartelli, perché le slab non sono considerati un vero e proprio blocco, se non si può dire un blocco vero. Quindi quello che verremo a fare, riempiremo tutto intorno al cartello di lava. Quindi, siccome non è un blocco, lascerà questo spazio che è lo spazio che servirà al pollo piccolo di riuscire a camminare allo spazio. Quando crescerà, prenderà fuoco, morirà e la sua carne, siccome ha preso fuoco e è cotta, questo non è considerato un blocco, quindi verrà subito trasportato, se si può dire, all'interno di uno di questi e verrà messo qua dentro. Infatti ce n'è cascato qui e lo raccogliamo. E andremo a fare come circuito. Sarà... No, niente, aspetta, uno più alto. Ok, non sono riuscito a prenderlo. Ok, farà così. Ok, questo... forse un blocco. Questo sarà il nostro circuito. Mi avanzerà, ti basterà la redstone. Non mi sa di sì. Ok, come avrete visto, quando attiveremo andrà a ripetizione. Questo ci servirà molto, ok? Perché noi dopo un po' andremo qua e lo attiveremo e dopo un po' lo spegneremo. Così per aspettare il comparatore. Adesso creiamo una nuova zona qui, così. Qua ci metterò il vetro. Ok, un po' più alto forse. Bene, pure così. E qua ci andiamo a mettere adesso con le uova i polli. I polli cresceranno, faranno le uova. Le uova andranno dentro il ripetitore, noi attiveremo quello, farà, ok, crescere i polli, qua chiudiamo, fa crescere i polli e farà tutto quanto. Adesso aspettiamo il vetro, qua se chiudiamo così. E ci vediamo appena c'è il collo. Vabbè, ciao. Ok, quindi sono andata a dormire. Allora, qua... Dov'è? Qui. Chiudiamo. Ok. Poi qua ci mettiamo la lava. Vedete? Come si comporta? Oh oh. Qua chiudiamo, ok. Così. Adesso qua ci mettiamo così. Oh, così va. Così. E le mettiamo anche un'altra secchiata qui. Prendiamo un'altra 2 secchiate. Quelle saranno tutte le uova che adesso noi schiuderemo. Se riusciamo a salire. Dai, su. Ok. Facciamo questo.
Questo non riusciamo. Allora andiamo qui, facciamo sì. Ok, ci manca un blocco lì, faremo così che mi... Andiamo. Ok, perfetto. Perfetto, adesso qua ci andrà il vetro. Olè. Questo. E dove spareremo le uova? Qua. Poi ok, abbiamo finito, quindi là spariamo le uova, cioè buttiamo le uova, le schiudono. I pulli faranno uscire le uova, faranno le uova. Il distributore conserverà le uova, noi le faremo sparare, cadranno qui, saranno piccoli ancora, quindi potranno circolare, quando saranno grandi bruceranno, qua infatti il blocco di terra, bruceranno, moriranno e andranno qui. Adesso la missione è: andiamo a prendere le uova e sono quasi un'ora che registro per solo fare questo. Dov'è? Qua. Intanto facciamo una cosa, li uccidiamo tutti. Intanto lag. Facciamo così. Tanto aspetta, fammi mettere che erano troppissimi. Può essere stata sia una stronzata che una furbata ucciderli, non lo so. Dopo questa roba verremo a raccoglierla. Andiamo sopra. Andiamo qui. Oddio, mi mancava quel salto. Ok. Boh. Andiamo a vedere. Guardate. Quindi funziona. Andiamo sopra. Guarda che casino. Va. Stai fermo. Ci mettiamo adesso. Andiamo sopra un attimo.
Allora, questi funzionano senza rovinare niente. Vorrei andare a vedere là. Facciamo così. Ok. Solo uno è nato qui. Tanto adesso cadrà. E possiamo vedere che, guardate, sono tutti lì. E quando nasceranno, bruceranno, cadrà tutto. E abbiamo completato la farm dove stava andando automatica di polli. Quindi ci ho messo un'ora e poco più per registrare questo episodio. E le novità le abbiamo fatte, ce l'ho fatte. Abbiamo fatto quello là automatico, abbiamo migliorato le nostre farm e una delle due è diventata anche automatica. Adesso andremo a cuocere questi polli, a finire di far schiudere quelle uova e finire l'episodio. Dove sta? Qua. Ok. Con questo rumore assurdo faccio vedere che funziona tutto quanto e vi saluto. Ciao a tutti. A più di spazio.